Sss, guarda, guarda, guarda. No, andrà... Ma non ti è brutto sto cane, vero, amore? Ma dai, fa morire! Ma è orribile! Senti, mi sto scoprendo il mio Patronus, per favore, vai! Patronus, scopriami il Patronus. La magia. La magia. Burzoi. Che è il burzoi? Scopri cos'è il burzoi. No. No. No.